Sei consapevole che un rubinetto che perde può far sprecare... 8.000 litri l'anno! E che spegnere le luci può far risparmiare... Capi energie ed illuminare i Pittsburgh! E che se tenessimo i termostati a 20 gradi d'inverno... Saremmo liberi dalla dipendenza dal petrolio nel giro di 17 anni! Io mi chiamo Colin. Non ti ho mai vista a scuola! Vengo dall'Irlanda, mio padre è musicista. Ma? Non è Bono Vox. Te l'ho chiesta perché sei irlandese e ci tieni alle... Non è Bono Vox. E tu suoni? Solo piano, chitarra, tromba, batteria e basso. È oro puro, per una volta nella vita mantieni la calma. Senti, il tuo nome è bello come il tuo diso, yeah? Ti senti bene?